Bello, sodo! Non male, bambetta! Bambetta, bella! Wow, spettacolo! Wow! Località top secret! Qualche bocciolo, però si trova! Ecco, roba di nascita! Sono solo, faccio un giretto locale! Ecco qua! Bellezza! Bello, bello, bello! Ecco qua! Metto le pietre! Questi di montagna fanno un profumo! Mamma mia! Mamma mia, piglia, piglia, piglia! Aereus enorme! Mamma mia! Mamma mia! Wow! Bellissima Aereus! Roba bella! E la bambetta, è pure questa! Non mi hai fregato quello grande che non l'ho visto, ma qui... Qui siamo in due! Uno! E due! Perfetto! E tre! Ehi, non ti rompere! Ok, prendi l'altro! Biondissimo! Questo diciamo che è il meno biondo! Wow! Mamma mia! Spettacolo! Spettacolo questo! 3 piccoli e uno grande! Oh, bellissimo! Ho trovato una bomba atomica! Che bello! Che bello! Che bello! Che bello! Tutto un root! Dissi che avevano messo un petito! Un po' più bacche! Un po' più bacche! Attaccati alle amanite e rubescenze! Andiamo ad andarci col coltello! belle due sono, spettacolo, bellissime, spettacolo, un bello, si è bello, mi ha trovato Giuseppe il cameraman, bellissime, altro piccolo boccioletto, buon segno, bellissimo, wow, spettacolo, spettacolo, bello, bello.